Ancora è bloccata, quindi dovete aspettare un po' Un po' di pazienza, perché mi dice temporaneamente Adesso può essere oggi, domani, dopodomani Io non lo so, però torno molto presto E so cazzi amari Bella raga Volete sapere cosa penso del biglietto che ha fatto il brasiliano? Per andare a stare a Praga Che se ne va a Praga E gli va a scoccare pure il pranzo a quello Perché è talmente tirchio Questo penso O me sbaglio? Bella raga Vi dico un'altra cosa La diretta che farò su questo profilo qua Non mi voglio anticipare niente Me la sto studiando file per segno Solo per voi Un'altra cosa, e per chi non lo sapesse Sarà sempre contro il coprifuoco Perché io le cose semplici non le amo Amo soltanto le follie Io lo so che mi volete bene Ma il zicchio non smette di fumare Ha sti quattro Come si chiama? Influenza, influenza Vi dico una cosa Il zicchio c'è a Instagram da otto mesi E l'ho aperto adesso Instagram mio Non so manco come cazzo si scrive Instagram tra un po' Però vi dico una cosa Non ce n'è Lo sapete, sì E questo saluto lo dedico solo ai miei fan Quelli che veramente vogliono bene il zicchio Che sono veramente tanti Lasciate perdere quello che scrivono nelle dirette che mi offendono Quello è soltanto per attirare l'attenzione Ma il zicchio vi amalo